Il lavoro? Uno schifo. Sì. Il tuo? Beh, sai, non tanto male. Ho conosciuto una ragazza, fa la cassiera. Non mi dire, è bellissimo. Già. Dovremmo organizzare una serata a quattro. Tu, io, Lori, e come si chiama? Nome da truzzettina, indovina. Mandy? No. Marilyn? No. Britney? No. Tiffany? No. Candice? No. Non prendermi per il culo, sono esperto. Ti sembra che ti prenda per il culo? Sono serio. Ti faccio un eletto, sparo i nomi e quando lo becco premi il cassante. Va bene? E l'accendiamo. D'accordo? Sì. Va bene. Brandy, Heather, Channing, Brianna, Amber, Sabrina, Melody, Dakota, Sierra, Bambi, Crystal, Samantha, Autumn, Ruby, Taylor, Tara, Tammy, Lauren, Charlene, Chantelle, Courtney, Misty, Jenny, Crystal, Mindy, Noelle, Shelby, Trina, Riba, Cassandra, Nikki, Kelsey, Shona, Jolene, Neroen, Claudine, Savanna, Casey, Dolly, Kendra, Collie, Chloe, Devon, Emalu, Cazzo, Becky? No. Aspetta, non è per caso uno di quei nomi che c'è Lynn alla fine? Sì. Ah, t'ho fregato, figlio di puttana, t'ho fregato, va bene. Brandy Lynn, Heather Lynn. Tammy Lynn. Cazzo!